Stiamo sempre fermo, però guarda così. Allora io devo sempre in faccia. Questa vuole avere il paradigma di cuore. E vai. Bella alluvionata. Sì, domani mattina. Ormai. Non rivediamo i ragazzi, per favore. Ormai. Ti. Sì. Come ti voglio bene, Marisela. Ah, buono. Siete le garognette tutte e due, proprio per un in braccio a mamma si dice. Vuoi un po' di latte? Vuoi un po' di latte? Non, non il vino, grazie. Aspetta, aspetta che ti do del vino. Scusa, l'hai svuotato il vino e chiedi ancora vino. Vergoglia. Che c'è una Marisela la bevuta? Sì, sì. Tutto Marisela. Ma, Fiat, ti rendi conto che ti ha svuotato una bottiglia di vino? Stai mentendo spudolata a me. Non è vero. Oh, questi testimoni. Qua ci sono tutti i testimoni. Ma si. Siete tutti bevuti. Cosa c'è di bello? Che ha mangiato tantissimo, non gli abbiamo rubato niente, quindi ha mangiato tutto. Che minchiai. No, io quello che ci ha rubato. Che minchiai ci sta benissimo, eh. Cioè, che Dio, è molto fine. Guarda, va.